Buongiorno Kevin, non dà il buongiorno a tua sorella? Eh, buongiorno Emily Buongiorno, credi che sia davvero un buongiorno? Dopo tutto quello che è successo ieri? Ma perché che è successo ieri? A parte il fatto che hai mangiato l'ultimo pollaretto e mi hai lasciato andare a dormire senza Ti sembra galante quello che hai fatto? Dimmi tu se un uomo mangia l'ultimo pollaretto rimasto Ma a parte questo Tua madre mi ha obbligato a apparecchiare il tavolo Ho dovuto mettere in ordine la cameretta Comunque per te c'erano anche le tue costruzioni A poi dimmi Dove sta scritto che io devo fare tutte queste cose? Guarda che mamma te l'ha fatta anche a te le mani Come fa ad essere un buongiorno se penso a tutto quello che è successo ieri? Buonanotte Buonanotte Ah ga che ci fai qui? Sono qui perché la mamma mi ha caccato di casa Che ha fatto? Mi ha caccato di casa Ti ha cacciato di casa Ecco era la pari Ah ecco ti ha cacciato di casa Perché dice che urla troppo Però non è vero Posso entrata in macchina? Fattiamo un gioco? Devo andare al lavoro io Gioca Allora quando vedo una bicicletta grido Gioca di me Ah no un cane Ma come fai a scambiare un cane per la bici? Va bene allora grido quando passando le macchine No no ti metto una canzoncina? Sì metti Elsa Elsa va bene Quello che non so Ancora Va bene ancora Ancora Ma non è neanche iniziata Ancora Va bene te la metto ancora Devo fare pipì Eh no eh Sì zia è da quattro giorni che non la faccio Come cacchio è possibile? Oh no Cosa? Devo fare anche la numero due No eh Guarda guarda quante bici Stanno facendo la maratona Saranno almeno trenta Wow Kevin Emily Avete idea di che cosa c'è dentro la busta? No però c'ho paura C'hai paura? Allora non tocca Non toccare Piano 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 tetta C'è più paura lei che Tetta tetta Attenta Attenta Guardate lei Lei vai dalla Emily Eccola Si può saltare pure Attento Attento Mamma può saltare Attento che c'ho Vieni Emily La vuoi la sticina? Adesso Daniele la mette a bollire Vai No come navierai mai Lo stai per fare Dai Amore questo animale si chiama astice Ma tu dopo te lo mangi? Mamma c'è fa la pasta? No Non vuoi la pasta con l'astice? No Si può muovere la zampa Ma no mamma non si muove più Ma mamma non si muove più Ma mamma adesso Il sedere si sta muovendo Ma non si muove più